Al caldo dell'intonaco rosso si lascia baciare la donna dell'orizzonte. Slacciate le corde della luna, ha un sapore nuovo la sua saliva. Come fosse fruscio di preghiera, incenso di cattedrale. E nelle labbra e nel petto ancora batte il cuore fertile. Come fosse di capra e di ciliegio. Pronto ad aprire altri orizzonti. I girotondi infiniti della terra. È sempre chiaro il giorno oltre le nuvole. A saperle attraversare con un passaggio di poco tempo, di breve strada. Simile a quello che mi offri tra le tue acque placide. Che al fine tutto sarà compiuto in un popolo di canti. Misteriosi e a bocca chiusa. Con uggia sciroccare. Ritorna il mattino, tra lo svolazzo del ciliegio che si dice candido ad aprile e rosso a maggio. È umido e salato il vento di Siria. Fosse di Grecia o Provenza, tutto sarebbe a genere nell'urlo dei sensi. Oltre la vita, il nulla. Nella vita stride il rosso e il candido. Germoglia, il fiore mirabile tra le ricciute pietre della spoglia mesola. Solo col buio si schiude per darsi alle stelle. Ogni notte, tutte le notti, per tutte le stelle. Ripagherà il martirio dell'amore scegliendone una, soltanto una, per concepire l'oceano. Le sarà accanto il pastore bambino a custodirla con l'innocenza della terra.